Diciamo, in un'altra vita secondo me io sono stata una cheerleader. Che? Una cheerleader. Che è una cheerleader? E le ragazze pompone. Io sono cresciuta con il sogno americano della cheerleader che si fidanza col più bello, il più macio della scuola, più figo, tutte le invidiano, lei magrissima. Vediamo che si può fare. No vabbè, fammi vedere un attimo come faresti la ragazza pompone. I capelli così. Dai fammi un po', com'era? Tipo, non lo so. Guarda, fallo un po' qua, la vetrina. Eh, vai, fate vedere. F E D E R Federico, vai! È tutto a posto signor, non ti preoccupate. Tutto sotto controllo, mettete qua, va? Ci mancava solo la cheerleader.